musica rallegra una piazza dei Signori a Vicenza che sembra rianimarsi di gente e bambini in questo primo fine settimana da coronavirus. Amici che si ritrovano all'aperto, si discute e commenta l'argomento della settimana. Tranquilli come sempre. Non vi fa paura, No, per adesso no, però insomma finché non ci sono notizie più dettagliate su certe cose, insomma stiamo tranquilli. Per fortuna si può uscire a camminare, questa è una grande libertà. E poi con un po' di attenzione, insomma. Noi siamo più a rischio di altri, però stiamo attenti. Le mani, non andare tanto in giro, mi manca il cinema, mi manca il teatro, mi manca molto, però insomma. Pensa che sia giusta, è stata una precauzione giusta? Assolutamente sì. È una settimana di coronavirus, si è cambiato qualcosa nelle sue abitudini? No, assolutamente no. Io oggi sono uscita perché ho i bambini con la bronchite e stanno con la babysitter, quindi esco tranquillamente, sperando che non succeda nulla. Un aperitivo al bar, meglio se all'aperto, ma le abitudini, dicono i vicentini, non sono cambiate, solo le giuste precauzioni. Lei non ha cambiato le sue abitudini? No. Prudenza, educazione, rispetto, quello fondamentale, ma di fatto le mie abitudini non sono cambiate. Giovedì sono venuta anche al mercato e il mercato era affollato normalmente, insomma senza persone che si spaventavano, mascherine o non mascherine. Basta le solite precauzioni, lavarsi bene le mani, stare un po' distante, non tossire addosso alle persone, mettere la mano davanti alla bocca o il braccio e basta, e si vive, appunto, si va avanti. E poi c'è chi, a dispetto di ordinanze che vietano l'ingresso dei veneti in altre regioni, sono toscana, quindi però no. Ma vivi qua? No, in realtà vivo in Toscana e ora sono venuta in Veneto, quindi non le ha cambiate le abitudini. O ancora chi con amici all'estero? Degli amici in Francia, in Germania, in Inghilterra, in Belgio, e tutti mi dicono, mi domandano come sto, se sono preoccupata, se ho paura, perché per loro a quanto pare per il momento non è ancora così, la vita procede normalmente. Una mia amica danese è arrivata ieri a Milano e mi manda un messaggino tutta stupita dicendo quanto è surreale la situazione a Milano, come va, cosa succede. E chi da Padova viene in bici a Vicenza? Sono di Padova e sono qua con degli amici appunto ciclisti di Padova che di solito facciamo i Colli Euganei, corriamo anche a piedi sui sentieri e purtroppo abbiamo notizie che ci bloccano. Eppure, chi più chi meno, tra gli esercenti la psicosi da coronavirus l'ha sentita. Si è visto il cambiamento, anche dal punto di vista degli altri locali, parlando con colleghi di altri locali o hotel, si è sentito parecchio. Il numero di persone è diminuito drasticamente, sì. È stato percepito proprio poco. Noi lavoriamo ugualmente, bene, le persone non sono per niente, anzi direi che sono infastidite dal fatto di essere limitate così.